Che figata! Prendete ragazzi, prendetene, Giova, come stai? Ma che bello vederti! Sono un po' in anticipo, Giova! Non stavo nella pelle! Grande! Senti, Giova, beh, grazie Floris della frutta e della gnocca che mi hai fatto trovare in camerino. Ma sono cambiato perché la frutta non la mangio più. Ti è piaciuta? Tieni, tieni, ma prenditi. Ho dato 5.000 euro al cameraman. Tranquillo, no, non sono i miei, li ho tolti alla scuola. Ciao. Che figata la campagna elettorale, Giovanni, mi esalta. Beh, mi devono tutti per morto, ho sparato tre cazzate in 5 giorni, sono tutti in paranoia. Che figata! Ho detto Mussolini, Balotelli, IMU, poi ho adottato un cane e ora sono al 20%. Ma te pensa un po' com'è bello questo paese, quanto amo questo paese. Allora, truccatrice, tieni altri 5.000 euro. No, non sono i miei. No, no, li ho tolti alle pensioni. Allora, Giova, senti, te mi devi inquadrare prima me, poi io faccio il gesto che pulisco la sedia dove c'è seduto Giannino, guarda c'è anche qui lo scoppino, e poi Giannino per favore me lo mandi via che mi fa tristezza, che sembra il nonno di Elisa di Rivombrosa, e mi inquadri quella gnocca in terza fila. Sei contento, Floris, che ti faccio fare il botto d'ascolti? Che figata. Giovanni! Cosa facciamo? Sulle pubblicità? Facciamo 50-50? Che figata! Non vorrei che se vincessi poi la Boccassini mi accusasse di circonvenzione di Campace di massa. Ilda, è tutto regolare, Ilda. Ma Giova, ma se non c'ero io, ma di cosa avrebbero parlato i giornali? Di problemi veri? Dai! I problemi veri. Beh, guarda, io regalo soldi perché anche un imbecille è in grado di inventare nuove tasse e soltanto chi è intelligente sa ridurre le spese. Questi qua che sto dando via sono 700.000, sono quelli che ho pagato io di IMU, me li sono già restituiti e voglio dare l'esempio che grande statista che sono, ho già ridotto le mie spese. Tieni altri 5.000 euro al parrucchiere, ma vai, non ti preoccupare. Dove li ho presi? Dalla sanità. Ma quanto mi diverto! Ah, non mi divertivo così, guarda, non mi ricordo veramente da quanto è che non mi diverto così. Non mi ricordo, mi diverto così tanto che non mi ricordo neanche per quale processo sono tornato in campo. Io adoro questo paese. Beh, io lo faccio sognare perché questo è il paese che amo. Che figata, si bevono tutto. Dal ponte sullo stretto, senti come applaudono. È bellissimo, questo paese, io amo questo paese. Dal ponte sullo stretto, alla New Town, all'Aquila, all'Italia, ai soldi a G8, alla Maddalena, si sono scordati tutto. Bersani ieri ha detto, si può mica fermare l'acqua con le mani. Ma che cazzo dici Bersani? Ma chi ti capisce? Toh, tieni, comprati un tappo, fatti una diga. C'è chi piace la diga. Che digata. Sono troppo simpatico. Beh, tutti che mi criticano, il Wall Street Journal, Financial Times, ma chi li legge? Sono in inglese. Ma chi cavolo lo sa l'inglese in questo paese? Quante copie vende chi? E quante il Financial Times? Coglioni! Che figata! Dopo che ho detto quella dell'IMU, quel pirlotto di Monti mi ha detto è un tentativo di corruzione, voto di scambio e usura. Bravo Monti, ci sei arrivato anche te. Buongiorno Monti, ben svegliato Monti. Che simpatico Monti, prima lo appoggio.
poi lo faccio cadere, poi lo candido, poi dico che è un mascalzone. È in paranoia totale. Come mi diverto a farlo incazzare, Giova. Ma chi c'è lì? Ma chi è che c'è lì? C'è il mio amico Bobo. Guarda che simpatico Maroni. Ci sei ricascato ancora, Bobo? Che figata. Guardalo, diceva sempre, meglio con Berlusconi. Con Berlusconi startuppiamo il nord. Demafizziamo il nord. Ma che cazzo dici? Ci sei ricascato, Bobo? Sei contento? Fai sì con la testa, dai. Sai che è bravo, fa tanta compagnia Maroni, Flori. Bobo, vuoi il federalismo? Te ne do uno io elettronico, fidati, è uguale a quello vero. Vuoi che le tasse restino al nord? Ma perché? Cosa ti hanno fatto le Caiman? Maroni come premier preferiva Alfano, è vero, Bobo? Vi immaginate Alfano al mio posto? Angelino è così poco carismatico che quando arriva al casello non si alza nemmeno l'asta del telepass. Per dire che a tutti è pieno qua. Alfano è un po'... Alfano è come se fosse la mia bad company. Devo dire qualcosa, ma non vi va di fare brutta figura? Beh, ci pensa Angelino. Ma Giannino è ancora lì con quei baffetti. Ma dove vai Giannino? Liberalismo, concorrenza. Ma comprati un vestito normale, toh. Tieni 500 euro, vai. Vai al mercatino, dai. Che figata. Che figata. De Magistris, vuoi che ti faccia anche a te il segno delle manette, come ha fatto in Groi? Dai, vieni, prendimi, inseguimi. Ma con cosa mi segui, De Magistris? Con gli autobus fermi perché non c'è gasolio? Ma che cazzo fai? Ma che figata! Ma che figata! Giova! Senti, Giova, quanto mi diverto. Mi fai provare quella cosa che faccio dopo? Dai, l'appello finale agli elettori. Cari italiani, cari italiane, è già pronto? Un nuovo slogan per il PDL che dia un nuovo sogno agli italiani, che unisca questo paese, che sia un inno alla libertà e alla democrazia. Tenetevi il resto. Ciao Floris, con te ci vediamo fra un'ora con gli italiani per i prossimi 20 anni. Ma che figata è!